Guarda che tchino che fa che meraviglia fai vedere l'equipaggio eccoci ecco lui fa parte dell'equipaggio guarda guarda adesso vieni su riprendilo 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 che arriva vai piano vieni giù da lì Marco vieni giù calmi tutti che non vogliamo rompere le canne le canne non le vogliamo rompere eh signoretto ma ce lo dirà ecco bello ecco la non troppo filo non troppo filo non saluto non saluto non saluto non saluto no no per carità sono canine leggere chi spattacchi con delle canne così guarda che roba guarda che roba guarda che mi fa